e di Mary. Così almeno il messaggio va direttamente a questa realtà del matrimonio, perché il matrimonio è importante. Dio l'ha stabilito, ma noi sappiamo che Satana viene, il suo scopo è distruggere, è impedire che le persone possano realizzare questo scopo che Dio ha stabilito. Perché Dio, essendo Dio, Lui ha stabilito delle leggi che noi dobbiamo seguire. Così noi parleremo almeno della realtà, l'amore del matrimonio, che Dio vuole che noi possiamo dimostrare, che noi possiamo avere. Così, con le piccole parole, noi cercheremo almeno arrivare a raggiungere questo scopo. L'amore dentro il matrimonio. Dio ha fatto il patto, due persone diventano una sola persona. Queste sono delle realtà molto importanti. Se Dio ha permesso questo, noi vediamo che all'inizio Dio ha detto, Dio stesso, e questo è il meraviglio del nostro Dio, ha lasciato il suo trono, è sceso e ha preso Adamo, ha preso Eva e così ha unito loro. Vuol dire che Dio ha stabilito il piano del matrimonio, legare due persone, e lui ha detto l'uomo lascerà la sua famiglia e si metterà con la sua moglie e tutti e due diventeranno una sola persona. Ma quando noi vediamo così sono due, ma devono diventare una sola persona. Vuol dire che devono almeno fare in modo che le loro attività, le loro cose devono cooperare insieme. Queste sono delle realtà molto importanti che Dio vuole che noi possiamo avere nella nostra vita. E se noi abbiamo scelto Gesù, se non arriviamo a raggiungere lo scopo di Dio, non arriveremo mai a vedere la gioia, non arriveremo mai a vivere la gioia dentro il nostro matrimonio. Perché sono dei principi che noi ignoriamo. Nell'amore ci vogliono tante cose. Amen. Vediamo che cosa dice la Bibbia. Così almeno vedremo 13. 1 Corinzi 13. Così vediamo che cosa dice, che cosa la Bibbia parla dell'amore, che cosa è la vera amore che noi cerchiamo, tante persone cercano, è un tesoro. Il vero amore è Cristo, ma ogni tanto ci cadiamo almeno nella trappola, ma Dio vuole almeno aiutarci a capire meglio le cose. La Bibbia dice così, se anche parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi la carità, qua stiamo parlando della carità, ma se non avessi l'amore, sono un bonzo che risuona, un cembalo che tintina. Vai, 2. Allora, io leggo qua. E se anche avessi l'idolo di profezia e intendessi tutti i ministeri e tutta la scienza e avessi tutta la fede tra spostarsi i monti, ma se non avessi amore non sarei nulla. E se spendessi tutte le mie facoltà per nutrire i poveri e dessi il mio corpo per essere arso, ma non avessi amore, tutto questo niente mi gioverebbe. L'amore è paziente, è benigno, l'amore non invidia, l'amore non si mette in mostra, non si gonfia, non si comporta in modo indecoroso, non cerca le cose proprie, non si irrita, non tiene conto del male, non si rallegra dell'ingiustizia, ma gioisce con la verità. Tollera ogni cosa, credi ogni cosa, spera ogni cosa, sopporta ogni cosa. Amen. L'amore sopporta ogni cosa. Lo sai, io ho detto, questa è una punizione, se noi leggiamo questa, tu stai dicendo veramente, io nel mio matrimonio devo sopportare ogni cosa. La Bibbia dice, l'amore sopporta ogni, non ho sentito bene, ogni, lo sai, la sopportazione
è un virtù, è un frutto che noi dentro quelli che sono sposati, anche se tu non sei sposati, noi tutti dobbiamo iniziare a farlo crescere. Perché non serve d'essere insieme se non arriviamo a sopportarci facendo. L'amore è una cosa che Dio ha stabilito, ma Dio ha messo anche le leggi affinché questo amore sia completa. E Dio sta dicendo qua, se voi potete fare tante grandi cose, ma tutto questo, se non c'è amore dentro di voi, vuol dire che il vero amore, l'amore verso il tuo prossimo, l'amore verso la persona con cui Dio ti ha messo insieme, allora questa non funzionerà. È come se tu stai mancando una cosa. E questa è la cosa più importante. Chi è già dentro il matrimonio sa che cosa è il matrimonio. E noi, e tante persone hanno fatto tante esperienze. Se dobbiamo parlare dell'esperienza qua, io rendo sempre grazie a quelle che hanno fatto 50 anni, a quelle che hanno fatto 100 anni di matrimonio. Sono forti. Veramente hanno subito, hanno fatto, perché il matrimonio, posso dirvi, non è facile. Amen. Non ho sentito bene. Amen. Non è facile. Ma, c'è sempre un ma. Non è facile, ma con Gesù, se arriviamo a realizzare questo scopo, che hanno detto, l'amore non cerca i suoi propri interessi, ma cerca gli interessi dell'altro. È importante questo. Vuol dire che Mike non cerca il tuo proprio interesse. Luis non cerca il tuo proprio interesse. Katia non cerca il tuo proprio interesse. Mary non cerca il tuo proprio interesse, ma cerca gli interessi dell'altra. Amen. Cerca di dare gioia all'altra. Fa di lei, Mary, come si dice, questo è difficile da realizzare. Quello che sto dicendo, noi tutti dobbiamo arrivare a realizzarlo. Amen. Noi possiamo dire, il pastore è un esperto. No, anche io sto lavorando. Anche noi tutti dobbiamo lavorare. Perché il campo del matrimonio, quando due persone, due culture, due mentalità viene a vivere insieme, noi dobbiamo sapere com'è vivere, com'è convivere. E così Dio vuole che le persone possano essere unite. E tu puoi dire, Mike può dire, io voglio che la mia moglie sia cambiata. E Mary dice, io voglio che tu possa cambiare. Ma Dio dirà, se tu vuoi che l'altra cambia, tu inizi a cambiare. Non aspettare che l'altra cambia. Tu puoi pregare anni e anni che l'altra cambia, ma se tu non inizi, allora l'altra non cambierà e sarà sempre così una lotta. Così Dio vuole che noi possiamo, e questo che l'amore non cerca i suoi propri interessi, ma cerca l'interesse dell'altro, dare gioia all'altro, sostegni l'altro, provvedi all'altro. Queste sono delle cose, dei principi. Se noi arriviamo a realizzarlo, noi possiamo vivere un matrimonio stabile, perché ci vuole stabilità e gioia. Vi ho sempre detto, io ripeterò sempre, il matrimonio è come questo castello, è un castello bellissimo, che tutti vedono da lontano, è bellissimo, c'è luce, c'è gloria, io voglio entrare, ma chi sono dentro stanno gridando aiuto, sono stanco, voglio uscire, Allora io credo che quando noi sigilleremo Mary qua, Mike, le cose andrà. Lo so che non è facile, lo so che non è facile, ma con Dio si può fare. Amen. Io ho visto anche i pagani che hanno superato, anche tanti pagani hanno fatto l'esperienza della loro vita e sono rimasti insieme. E noi cristiani, hanno detto negli Stati Uniti, sono più divorzi fra i cristiani che i pagani. E noi fa vergogna che noi non arriviamo almeno a sistemare le nostre cose. Lottiamo. E io voglio ripetere soltanto i pezzi più importanti: l'amore paziente.
L'amore non invidia, non si mette in mostra, non si gonfia, comporta d'un modo decoroso, non cerca le cose proprie, ma non si irrita. L'irritazione, la rabbia. Quando tu sei arrabbiato, allora non si sente più nulla. L'amore dobbiamo sapere gestire. La pazienza che la Bibbia parla qua non è la pazienza di una persona che viene in ritardo, tu devi avere la pazienza perché tu l'avevi invitato. No, la pazienza che la Bibbia parla qua, la prima è un tempo che vivendo con una persona ti ha fatto arrabbiare, che tu non riesci più, ma la Bibbia dice che tu devi avere la pazienza. Vuol dire che tu hai superato tutte le cose, ma la Bibbia dice che l'amore ha la pazienza, vuol dire che riuscirà a sopportare, a superare questa cosa. E queste sono le chiavi di un matrimonio stabile. Noi cristiani dobbiamo lottare perché Satana cercherà di lottare. Tu vedi, tu devi iniziare a capire l'altra persona. Lo sai da lontano, quando noi ci incontriamo come fidanzati, è facile. Ah, è bella, e andiamo insieme, parliamo insieme. È facile, ma quando noi iniziamo a vivere insieme è di là che si può capire il suo modo di pensare, il suo modo di realizzare le cose, il suo modo di dire delle parole, il suo modo di arrabbiarsi. Tutte le cose si realizzano bene insieme, ma insieme dovete imparare anche il perdono, perché la chiave di un vero matrimonio è il non ho sentito bene, è il sono poche persone, è il amen, perché se non c'è perdono allora lì arriverà tante cose che il nemico arriverà a darci delle botte, perché lo scopo, come hanno realizzato tante persone che sono morte, sono ritornate in vita, hanno visto come Satana sta lavorando. Dio l'ha permesso a loro di vedere come Satana lavora per distruggere le famiglie. Prima distruggere le donne e dopo distruggere le famiglie. Perché Satana è arrabbiato contro le donne? Perché la Bibbia dice che attraverso la donna è venuto il Salvatore, così lui combatte più le donne e dopo questa combatte l'unione, le realizzazioni. Dio e Satana lotta, ma Dio vi aiuta secondo i suoi principi. Tutto è davanti a noi e se noi realizziamo questa, noi possiamo vivere una vita gloriosa. Amen. Gloria a Gesù. Così adesso possiamo iniziare la nostra cerimonia del matrimonio. Amen. Chiederò a tutta la Chiesa per favore di alzarvi in piedi. Voi sedetevi ancora. Alleluia. Gesù.